Vedi? Ci sono troppo migliorati Ma io so per te Dovete ingramirlo Beh certo ma non lo so anch'io No non lo sai per te Adesso becchi i gol Ma pertanto si gioca così con lecce Ma io lo so per te Immagini immagini Ma non lo sai Questo è il gol di Ibra che si vendica Il figlio c'è una prateria incredibile Ibra si mette davanti Non lo chiude più nessuno E la va a mettere in crocino Ibraimovic